A l'istante. Munizioni finite? Molto degrausare. Puoi vedermi arrabbiato? Sarà l'ultima cosa che vedrai! Impossibile che quest'arma sia già scarica. Deve esserci un errore! A l'istante. Dichiaro aperta la caccia al bruttono. Noi ti voglia. Ma scat! Ma scat! Ma scat! Lavoro eccellente, ombre pequeño. Lavoro eccellente, ombre pequeño. Lavoro eccellente, ombre pequeño. Ma per fortuna, sono imbottito gli antidoloritici. Se finisco i colpi e mi ammazzano, mi risveglierò in quella caverna. Lavoro eccellente, ombre pequeño. Lavoro eccellente, ombre pequeño. Lavoro eccellente, ombre pequeño. La curiosità uccise il gatto? No, è stata una tempesta di piollo! Lavoro eccellente, ombre pequeño. Lavoro eccellente, ombre pequeño. Lavoro eccellente.